Nel mio lavoro è importante rimanere concentrati e sereni, mantenendo il giusto equilibrio. Anche e soprattutto quando si prepara un cocktail. Tra tanti simuli e note diverse, serve il tocco giusto per creare armonia. Un tocco di equilibrio. Il mito è un cocktail che nasce dall'incontro tra due grandi città, Milano e Torino, e due mondi in apparente contrasto, il richiamo dolce del Vermouth e l'amaro del Bitter. Il Carpano Botanic Bitter, grazie al suo gusto sofisticato, bilancia perfettamente il Vermouth. Il risultato è un equilibrio perfetto, grazie all'aggiunta di quel tocco in più.